tirati via. Mandate il capotreno da solo, però hanno detto no. Gli ho detto fatemi venire con voi e mandate il capotreno da solo. Sono come i corbelli, la stessa colazione di questo ce l'ho quella Rocco, però già non sono belle queste qui da Rocco. perché c'è un segnale a quella adesso perché sì, inizia a tirare aria. Pensa che calore che mi hanno cambiato tutti di... Guarda dentro l'uscita non c'è stato lo zoom, guarda dentro, prendi i foto, fa dei disegni col film. Adesso però ha cambiato. Sì, è vero. Ma sono tante forme di fumo. Andiamo in vettura, signori! Forza! Bello. Sai che cosa? Bellissima. Delle altre.
tira adesso, tira, tira. Stai così? Bello. Cazzo ragazzi. Cazzo che ripresa. Vedi che caricano l'acqua col tubo? C'è il tubo, stanno caricando l'acqua. Andiamo. Andiamo a prendere le colonne.
No, ascolta, però allora ti vedi qui all'altezza di questi cosi qui, se no non li devi Ma cosa dice? mettere, non puoi, perché qui ti puoi fare. Allora, tanto ci sei davanti solo tu, non puoi non vedere. Guarda che sta arrivando la mano d'altra. Vedi cosa? Tirameli. No, no, no. Se qualcuno mi va davanti, tiramelo via. Sì.
Attenzione, attenzione, attenzione! Perché il culo non riescono a toccare il secondo delle spingenti.